Passa di qua, piano piano rallenta, lo pigliamo a volo No, no, Pè, ti devi togliere di lì Anche tu, Paolo, dietro No, ti guarda di nuovo Sì, qui dietro, con l'elica che c'è qua dietro No, no, verso là, che così, se arriva, arriva un po' sul morbido Aspetta che faccio una prova Tu lo senti che ti scappa alle mani? Non lo mangiare però, eh? Sì? Faccio Stai pronto? Vai Vai Vieni, ti hai ricorsa, vieni, vai Vieni Bello Questa è fantastica Questa è meraviglia